Don't you mind people grinning in your face. It rained 5 days and the clouds turned as dark as night. Attenzione, treno in arrivo al binario 11. Allontanarsi dalla linea gialla. Yeah, I found a two station with a suitcase in my hand. Avendo questo grosso personaggio del blues, ho avvisato tutti i miei amici per fare una cena tutti assieme con Big Bill e lui ha raccontato la sua storia, che era una storia da poveretto proprio. E allora mi diceva che dopo è andato a lavorare in un'officina dove macellavano le bestie a Chicago. Però lui già suonava la chitarra e allora ha cominciato a suonare anche nelle cantine per avere successo in quegli anni, i primi anni 50. Ha cambiato chitarra e ne ha preso un'elettrica tra gli amici che lo sentivano, Lino Patruno. E Lino ha detto, senti, telefoniamo lì quella sera a Pino Maffei, se è libero il jazz club. E lui ha cantato in questo jazz club. Erano state una cinquantina di persone, perché la voce intanto era girata, e c'era il telefono. Una cinquantina di persone, lui spiegava le sue canzoni mentre prima di suonare. You know, I like that. Because if you don't get that, pretty soon you'll go home, you know? Some specials now, so we'll go back to specials, huh? You like that? Like it. Nel frattempo io avevo il suo libro in casa, questo, il libro scritto da un belga, Bruun Jooke, era un belga. E qua c'è la sua dedica. E questo è il libro che l'ha scritto nel 55. Fu il primo a giungere in Europa a fare dei concerti. Sì, questo libro è stato scritto da un belga, ma il primo che scoprì Big Bill a Chicago fu un inglese che adesso è Paul Oliver. Paul Oliver andò a Chicago e propose a Big Bill di venire in Europa, ma era già conosciuto attraverso i dischi, Big Bill. Così andò a suonare in Inghilterra. Vennero dopo i Rolling Stone che ho conosciuto a New Orleans. Prima entrava Woody Herman nella sua orchestra, scaldava il pubblico e poi entravano loro. Allora, Big Bill
Just a Dream si chiamava il disco. Sì. Just a Dream. Un sogno che lui diceva: io, i miei sei figli e la moglie siamo andati alla Casa Bianca e ricevuto, e ci ha ricevuto il presidente in persona. E dopo mi sono svegliato. Was just a dream. Ecco perché dopo Martin Luther King ha scritto, diceva al suo pubblico: I have a dream, I have a dream. Perché sicuramente avrà ascoltato i dischi di Big Bill Brunzi. E la frase Just a Dream, si chiamava poi il disco, era di Big Bill. It was a dream. Lord, what a dream I had on my mind. Not when I woke up, baby, not a child that looked like mine. Thank you two times again. In the evening, Mama, when the sun go down, in the evening, darling, I'd climb when the sun go down. Yes, it's so lonesome. I'd a cloud and the one you love is not around when the sun go down. Now goodbye, old sweethearts and pals. Yes, I declare I'm going away. I may be back to see you again, little girl, some old rainy day. Yes, in the evening, in the evening. Out of cloud when the sun go down, when the sun go down. Don't you mind people grinning in your breeze? Oh.